Stai vedere, non mi resta acceleratamente un po' Tu qua sti faccio dire, non bloccare, non bloccare, non bloccare Mi scaccio subitamente, avessi mandato un'altra caccia di terra A Ginecina, a Ginecina, a Ginecina, a Ginecina No, se me a scala, dove andiamo a Ginecina? Merda che lavoro mi usate? Eh? Non c'è sempre Non mi cazzo, non mi cazzo l'orologio Veneci, che cazzo, che cazzo hai dopo? Non mi cazzo hai, join the finiti